Guido, apri la porta Nadir, vado ad aprire Gigio, vado ad aprire una volta a Tia Gianni, apri tu E tocca sempre a me andare ad aprire la porta Tu sei più piccolo, no? Ciao Gianni, buonasera, buonasera a tutti Entra, non fa cerimonie, Tony Grazie, noi che mi segaccia fa un momento la giacchetta alla porta Ecco, buonasera, signor Todaro, la mi permetta? Prego, non hanno permesso Mi dispiace Mi dispiace tanto No, no, non sei niente, ma mi dispiace Ciao Guido Ciao Nina Nina, non vedi che c'è il tuo fidanzato? Il mio fidanzato è il Beppi, è finita di fare i spiritosi Tony, vuoi un caffè, un licorino, qualcosa? Onorato, sì, mi fa felice Senti Nina, te lo dico davanti a Tony Tu sei libera di fare quello che vuoi, anche di sposare Beppi Però ricordati che Tony, per noi altri, resta sempre il tuo fidanzato Hai capito? Non si è voluto Un sigarotto Grazie, obbligato, obbligatissimo, grazie Tieni Tony, accendi Grazie Tira, tira forte, tira bene, che l'uomo si vede nel sigaro Ah, bravo, così Sono ancora ragazzo, non son pratico Cosa sei che ti scrivi Nina? Non lo vedi, scrivo le partecipazioni di nozze Ma qui c'è scritto che ti sposi con me? Beh, sono le partecipazioni di quando mi dovevo sposare con ti Cancello il tuo nome e metto quello del Beppi Ah, ecco Eh, dobbiamo fare economia, il Beppi si può areto Per questo esistiamo che sposi il Tony, no? Nina, pensa avresti anche la ghiacciaia Come? Hai anche la ghiacciaia 180 litri, anche 181, sì Ma si può sapere, perché non lo vuoi sposare? Perché non mi piace Non mi piace Ma quante volte ve lo devo dire? Oh Bevi Tony, ti vedrà che tu passa Adesso passa Fa bene Grazie Passato, eh? Sì, sì, grazie tante Beh, visto che là sono in quattro Io me ne posso anche andare Ciao Nina Me la saluta lei la Nina per Piazera? Ciao Tony Rivederla, signor Todaro Ciao Ciao Lo metto questo Lo metterò qua Attento, che bruci il vestito Di carità, mando un fumo il matrimonio Tony Dimmi, Ninetta Qual è il tuo indirizzo preciso? Sottoporto con dei basi 5194, perché? Te mando la partecipazione anche a ti, è giusto, no? Sì, sì, grazie Anzi, è un pensiero delicato E io ti faccio tanti auguri di felicità a ti, al Beppi e al nonno Cosa che i tre nonni? Lo sanno tutti che quando vi sposate il Beppi si porta in casa il nonno E il nonno in casa? Sì, sì, come cameriera Elze è un po' comato, eh? Ma insomma, lava, stira, ricama, bestemmia Dime, Tony, chi te l'ha detta la storia del nonno? In campo bandiera lo dicono tutti Ma se non ti me credi, domandala al Beppi Ne lo domando sì Domanda, domanda E il nonno in casa La va a domandargli Domanda, domanda